dai bella bacchettiva dai dai bella bacchettiva tre mitri di titanic una storia d'amore vissuta fino in fondo se no che titanic è con rose e peppiniello di caprio amore paura musica magia azione un grande colossal di quartiere imperdibile su youtube si dice youtube guardalo su youtube e condividilo sui social ai bella bacchettiva dai bella bacchettiva dai bella bacchettiva da l'amore vissuta